Ciao a tutti ragazzi. Allora, oggi affrontiamo, diciamo, un mito, una leggenda della musica del Novecento, degli strumenti musicali del Novecento, soprattutto della sintesi, perché qui siamo veramente in quello che è uno strumento che nasce nel 1970. In realtà è figlio, diciamo, di tutti i precedenti esperimenti. C'è una leggenda dietro la nascita che non ho mai capito fino a che punto fosse vera, nel senso che si dice che Robert Moog non fosse coinvolto esattamente nella realizzazione di questo modello, ma che fosse così, diciamo, un esperimento che poi in realtà è diventato celebre perché era, tra virgolette, abbordabile, più affrontabile dal punto di vista del prezzo, trasportabile e comunque manteneva la veracità, diciamo, la capacità timbrica del Moog, insomma. E quindi, vabbè, stiamo parlando chiaramente di un monofonico e tutti quelli che vedranno questo video è impossibile che non abbiano sentito almeno una volta nella vita in un disco, che sia moderno, che sia vecchio, che sia degli anni 70, questo strumento. Perché, ripeto, era uno strumento che, tra virgolette, sempre si poteva comprare, insomma, non era, e si poteva anche mettere lì e avere quel suono, perché come ricorderete da alcuni video piuttosto che documentari, c'erano dei bestioni giganteschi, dei modulari giganti, e quindi questo era, insomma, compatto ma comunque potentissimo. Perché in realtà è monofonico, d'accordo, ma ha tre oscillatori, quindi insomma tre oscillatori sono veramente tanti. Adesso io partirei, diciamo così, da zero con un'analisi breve, perché ci sono un miliardo di video in realtà che parlano di questa meravigliosa macchina da guerra qui. Però diciamo che, allora, partendo da zero, noi abbiamo questo è il primo oscillatore e abbiamo l'opportunità di decidere la forma d'onda. Ci sono praticamente tre ampiezze di quadra, tre modalità di triangolare. Questa cosa chiaramente vale per tutti e tre gli oscillatori, quindi se ora noi accendiamo, anche qui abbiamo un mixer con chiaramente i volumi dell'oscillatore. Ora questo è al massimo. Se accendo il secondo oscillatore, chiaramente cominciamo a muoverci, diciamo. Scusate, abbasso un po' il volume perché già la prepotenza comincia a farsi sentire, miscelando chiaramente le forme d'onda. Cominciano già a riconoscere un po' tutte le famiglie sonore che sono state affrontate con questo strumento. Ma comunque, vabbè, a questo punto, già che ci siamo, accendiamo anche il terzo oscillatore. Poi abbiamo anche un noise, volendo. Quindi un'altra fonte sonora, e poi abbiamo anche un ingresso, un input esterno dove possiamo creare, per avere un'altra fonte, oppure si può creare una specie di ponte che permetta di riutilizzare praticamente lui come fonte sonora, e quindi creare una specie di loop che poi insomma viene oggi riprodotto in altri modi nelle macchine digitali e così via. Poi abbiamo detto, vabbè, facciamo una cosa, diciamo, umana. Adesso magari però già che ci siamo, vabbè. Ora chiaramente poi c'è il filtro che poi è il cuore, diciamo, di tutta la questione. Cut-off resonance, il classico stile Moog. E poi abbiamo questo amount of contour che non è un profumo
Mi ha sempre fatto venire in mente il profumo. C'è siamo a casa di Marco Ballarani, non l'ho detto all'inizio, come sempre. Come sempre sono qui ospite, lo ringrazio perché ci prendiamo anche delle licenze così diciamo un po' in simpatia. Dicevo, questo Amount of Contour, che non è un profumo, ma è semplicemente, diciamo, il rapporto fra il filtro e la resonance che viene gestito in questa che poi si traduce, almeno per quello che io ho sempre sentito, in più morbido, più chiuso e un po' più aperto, insomma. Ecco, per esempio, adesso sono stato qui un po' a giocare con quello che è il filtro e anche l'attacco, il decay e il sustain del filtro. Si possono creare questi movimenti classici. Come sentite il contour di prima, il profumo di prima, in questo caso come agisce, rendendo più chiuso, più aperto, insomma più morbido o più spigoloso il suono. Chiaramente adesso siamo abbastanza accordati, nel senso che scordando gli oscillatori si cominciano ad avere più movimenti e quindi anche un po' più di profondità armonica, nel senso che gli strumenti stonano fra di loro, cioè gli oscillatori stonano fra di loro creando questa sensazione molto musicale in realtà e anche cattiva in qualche modo. Poi c'è da dire che volendo il terzo oscillatore può essere usato tra virgolette come un LFO. Dicevo come un LFO nel senso che abbiamo questo oscillator modulation, quindi possiamo utilizzarlo sul pitch, diciamo, degli oscillatori con la wheel. Ecco, in questo modo lo sto usando sul filtro, per esempio. E qui posso anche decidere, diciamo, un rate, così per modo di dire. Possiamo creare un movimento ritmico, per esempio, utilizzando un dente di sega, oppure al contrario, se lo rallentiamo, può essere un effetto ritmico, insomma. E vabbè, si possono creare tutte queste cose, ma diciamo che la cosa, almeno personalmente, la cosa che mi collega a questo strumento è la musica che ho ascoltato da ragazzo, che poi questo strumento è stato trasversale più di qualsiasi altro, cioè nel senso che ha partecipato a qualsiasi tipo di genere in modo veramente importante. Quindi non lo so, chiunque di voi, a meno che non abbia ascoltato solamente musica acustica, ma qualsiasi mondo, dal rock al prog al jazz rock, adesso sto prendendo generi diciamo strumentali e dintorni, ma chiaramente nel pop non ne parliamo neanche, cioè, questo è lo strumento che è stato usato di più da tutti quanti in tutto quello che è stata la produzione pop, dance, negli anni della disco, negli anni di qualsiasi cosa, insomma. Persino nelle colonne sonore dei film italiani, quelli di quarta categoria, erano fatti con il Moog, cioè nel senso il mini Moog era dappertutto. Ed era mini, perché voglio dire, effettivamente, adesso voi lo vedete così, sembra grande, ma per l'epoca era veramente una cosa ridotta, perché alla fine, insomma, non è certo grande come i sintetizzatori dell'epoca, quelli, come dicevamo prima, quelli tradizionali.
Ecco, quando diciamo le armoniche si muovono, gli oscillatori sono scordati, c'è questa cosa, questa cattiveria che è veramente, e non se ne va mai, neanche quando si chiude il filtro, qualsiasi cosa si faccia. E si può andare da questa cattiveria, poi si può andare da questa cattiveria, come vedete, a questi suoni che poi con un delay o con un eco che adesso Marco ha inserito. Scusate per questi scrocchi, ma insomma ha la bellezza. Questo hai detto che è della fine degli anni 70, giusto? Perché ecco, c'è una cosa importante. Questo, essendo della fine degli anni 70, era stato costruito con dei componenti che permettevano, diciamo, una stabilità migliore dal punto di vista dell'intonazione, della resa, della temperatura, di tutta una serie di questioni tecniche e elettriche che riguardano aspetti che sinceramente io conosco poco, e lo dico sempre, alzo le mani di fronte a certe cose perché io ci gioco con questi strumenti ma non sono un tecnico. Ci sono fior di video meravigliosi dove scoprire i dettagli, però io ne parlo a livello musicale della sensazione che mi può dare uno strumento del genere. Io posso passare da questa cosa qui e, volendo lentamente, quindi non ho finito. Quindi, nel senso, diciamo che è anni 70 in tutti i sensi, anche quello psichedelico del termine, nel senso che basta, questo qui è un eco, per dire, o comunque qualcosa che, tra l'altro, qui abbiamo delle cose, abbiamo questo, sì, questo, abbiamo questa riproduzione.
Ora, chiaramente, il discorso è un po' questo: se avete voglia di ascoltare un certo tipo di mondo e di tornare indietro nel tempo, potete trovare questo strumento, come dicevo, in qualsiasi genere. Ma ce ne sono alcuni a cui io sono particolarmente legato, che sono quelli della sperimentazione degli anni 70, che c'era nel rock, c'era nelle commistioni, in quella che veniva chiamato jazz rock, in quello che era tutta la commistione tra musica, diciamo, colta e musica istintiva, legate insieme. Questo è stato un collante micidiale, perché i sintetizzatori hanno messo insieme in qualche modo l'interesse di musicisti delle più svariate generazioni, culture, perché erano strumenti, questi analogici dell'epoca, erano strumenti che avevano una vita. E questa vita la si sente provando a suonarci in un modo che è difficile da descrivere. Ora, questo è un discorso magari che può sembrare filosofico, può sembrare un po' anche già sentito, quello che volete, però il fatto di avere sotto le mani questo tipo di suono, di vita, anche proprio di delicatezza, perché adesso noi stiamo lavorando anche un po' per fargli fare un certo tipo di figura, non so come dire, però è uno strumento che può diventare veramente delicatissimo anche utilizzando tutte le fonti che ha a disposizione. Non so come dire, il timbro, la voce è sempre morbido, delicato, in particolare Moog, nel senso che tutto quello che è uscito in quegli anni, tutto quello che è partito poi da Moog e poi si è diramato per poi arrivare in Giappone, tutto il resto, tutto è meraviglioso, tutto ha una voce ed è tutto molto, molto valido. Moog però mantiene ancora oggi, io ho fatto anche il video del Grandmother, adesso vi metto anche la scheda col link. Anche lì, strumento, diciamo, tra virgolette economico, entry level, sempre nei limiti di quello che può essere un entry level Moog. Il timbro è quello lì, la voce è quella lì, è morbida, è delicata, è soffiata, è raffinata, come in questo caso. Anche se lo sentiamo in purezza, alzo il volume. E questo anche. Sentite come vive, cioè è impressionante. Ecco, questa cosa qui è la dimostrazione, secondo me, che questo è uno strumento musicale. Cioè, è uno strumento musicale come può essere uno strumento musicale un pianoforte, come può essere uno strumento. Nel senso, non è la riproduzione di qualcosa, è una cosa che ha preso vita in quegli anni, si è sviluppata come tecnologia e riesce ad essere uno strumento musicale, un nuovo strumento musicale, non imita niente, anche se qualcuno ha cercato negli anni di imitare in qualche modo delle voci di strumenti reali, c'era chi dimostrava, io ricordo dei video dove c'era gente, ma ricordo addirittura dei documentari quando ero bambino che facevano vedere la gente che con i sintetizzatori rifaceva, che ne so, il clarinetto, il flauto, ma con delle montagne di modulari. Erano cose che in realtà erano un po' fini a loro stesse. Il bello di questi strumenti è che hanno una loro voce, un loro modo, una loro collocazione. Poi la cosa incredibile del Mini Moog in particolare è che poteva dare
la stessa enfasi sia per quello che riguardava la parte bassa, cioè quindi i bassi del Moog, i bassi proprio synth fatti con il Moog sono tra i più famosi della storia, col mini Moog sono tra i più famosi della storia, e, e nello stesso tempo essere lirico, come del resto sappiamo per tutto quello che è l'ambito invece prog, rock, fino ad arrivare ai jazzisti che si sono buttati poi nell'ambito della commistione di generi, e quindi voglio dire, Corea ancora adesso c'ha davanti non questo originale, non quello vecchio, ma insomma comunque quello nuovo, ma suona ancora quello. Ognuno di questi artisti, tra l'altro, aveva trovato una sua voce, cioè un suo modo di utilizzarli, ed erano diventati riconoscibili anche gli artisti che lo usavano, perché avevano un suono che avevano trovato e che usavano per fare gli assoli, per fare i canti, le melodie. E io ho poi tutta una parte, diciamo, personale di ricordo quando sono usciti i polifonici. Chiaramente tutti i tastieristi dell'epoca, per una questione lavorativa, sono passati ai polifonici e hanno cominciato a utilizzare quelli perché davano la possibilità e la comodità per suonare più note insieme. Questo è lentamente diventato uno strumento o voluto per fare gli assoli o i bassi, ma molto utilizzato in studio, dove era insostituibile perché un certo tipo di sound con altro non ce lo tiravi fuori. Per il resto è quello che avete sentito. Io spero di aver in qualche modo soddisfatto la curiosità, anche se mi rendo conto che dal punto di vista tecnico ci sono delle opportunità. Non abbiamo fatto il collegamento per far imballare tutto quanto, ma comunque va bene, insomma, in generale lo abbiamo così ascoltato. Io vi consiglio, se vi capita l'opportunità nella vita, di provarne uno. All'inizio vi sembrerà, chiaramente abituati con le tastiere moderne, vi sembrerà di mettere le mani su qualcosa di un po' strano, perché anche qui non è che torna indietro la wheel o cose del genere, qui bisogna farci un po' la mano, ma in realtà una volta che ci si prende la mano, anche la wheel che non torna indietro ha un motivo di esistere, nel senso che ci si muove insieme allo strumento ed è diverso, perché non so spiegarvi come. Tante altre cose, è uno strumento delicato e raffinato. All'inizio uno può dire, ma non lo so, botta da orbi e tutto quanto, però poi se si entra in comunicazione, questo qui è un violino praticamente, cioè è uno strumento con 1 miliardo di opportunità e di colori e profumi, visto che c'è anche il contour qua, che sembra il nome di Amount of Contour. E niente ragazzi, io ringrazio il Balla che ogni volta mi ospita. Scusate se sto storto, ma perché voglio stare vicino al Moog, ma qui sotto c'è un Hammond, perché chiaramente non ci facciamo mancare niente, e quindi l'Hammond, siccome è lunghissimo, mi tiene lontanissimo da là. Però comunque insomma, spero che si veda tutto, c'è il Balla che controlla, quindi siamo tranquilli, rilassati. Perfetto, ora l'abbiamo sentito solamente nel delay, perché oggi eravamo così un po' raffinati, abbiamo mangiato il Vittel Tourné, il contour, il Vittel Tourné, e allora abbiamo messo il delay, non abbiamo messo distorsori, perché ci siamo così ammorbiditi, diciamo. La prossima volta, che se capiterà, lo infileremo dentro all'ampli di saturo che c'è di là e facciamo un disastro. La cosa più importante di tutte, iscrivetevi al canale, cliccate sulla campanella, me l'ha ricordato il Balla, cliccate sulla campanella per farvi appunto disturbare, per arrivare ad odiarmi, per quanto non è vero, mi faccio sentire ogni tanto, e con le mie novità, le cose che facciamo, che faccio, che insomma, e tutto il resto. Se vi piace, chiaramente, il mio modo di approcciarmi, basta. Ringrazio il Balla, ringrazio tutti quanti voi, perché siete sempre gentili, carini, nessuno mi manda a quel tal paese, cosa che so che è abbastanza, insomma, diffusa in rete. Spero che non succeda mai, quindi io vi saluto, vi ringrazio, vi mando un abbraccio anche da parte del Balla. Ciao ciao.